Bella a tutti ragazzi, vi trovate in questo video, oggi siamo qui su Fortnite e siamo qui nel Fortnite OG E oggi siamo qui per fare la prima partita di questo Fortnite OG, non vedo loro, ho già visto il trailer, ho già visto tutto E' uscito il video della reazione al pass ieri, quindi raga andate subito a vederlo e oggi siamo qui per il Fortnite OG Entreremo in partita ma prima iscrivetevi al canale, attivate la campagna e la linea e lasciate un bel mi piace Raga è un'emozione indescrivibile, non mi sembra vero di essere qui nella prelobby in cui sono sempre stato per un sacco di tempo Il pompa del nonno, no, non è quello, no, non è quello G, quella grafico G, vabbè fa nulla la persona silenziata Raga, wow, raga ci siamo, l'audio è buggato però, perché l'audio è buggato? Facciamo un po', ok, raga ci siamo La mappa OG è qui Io devo atterrare per forza in un posto Valmetto paradisiaco Di che cosa stiamo parlando, raga, di che cosa stiamo parlando? Siamo tornati indietro, viene il tempo, raga, ma di che cosa stiamo parlando? Lì c'era il cubo, lì, è la montagnetta del cubo Ma guarda qui, raga, no raga, non ci sto credendo Raga è uguale, io atterravo sempre qui Io atterravo sempre qui al centro dove c'era il cactus che farmava un botto tra l'altro Vediamo se farmo ancora un botto Beh direi che 40 è tanto I distributori con i materiali Ragazzi c'ho il sound, c'ho i suoni buggati, raga, non sento i suoni io Però non mi interessa E siamo qua Nel capitolo 1 c'è il reboot, perché ovviamente al tempo non c'erano Ma devono metterli C'è un player Ok, killato, va, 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 la 100 colpi Che è una 60 però ancora Vabbè Ok Spacchiamo No, c'è un player Muoghiamoci, entrare qua Ok Apriamo subito Lancia granate Vediamo se Raga, ma vi ricordate sta zona qui Nell'isola di spawn Madonna, mitraietta silenziata No, raga, che ricordi Io facevo tutto il giro con Con le gomme qui Che bello Che bello Poi facevo sempre Madonna Raga, è tutto così bello È tutto così bello Andiamo subito a boschetto bisunto, raga No, raga, io piango No, raga, piango Che figo, l'animazione del rift che è uguale a quella di un tempo Raga, la sedia Raga, sta montagna con l'albero gigante Che ricordi, raga Quest'albero enorme No Eeeh, il tattico, il jug jug Raga, io andavo sempre anche qua sopra No, non si può spaccare l'albero Una volta si poteva spaccare Il vampa E il rampino con venti colpi No, vabbè, raga Ci sono un botto di zipline In giro, sparse per la mappa Eeeh No, raga, la discoteca La discoteca No, di qua c'è Laboratorio della ladrina No, assurdo, raga Vediamo la discoteca Se è uguale Che bella che era anche sto luogo qui, eh Aveva un nome questo luogo Non mi ricordo che aveva Aveva andato Ma non me lo ricordo, vabbè Che bella Che roba, raga Le puzzolenti Le puzzolenti, raga No, ma c'è uno, di là Sì, c'ho uno Ok Oh, c'è l'Ivy Shotgun, questo C'è l'Ivy Shotgun, raga Ma è quello G È quello G Questo l'Ivy Shotgun, raga Non è quella ciovega Che c'era Ultimamente Questo è il vero Pump O.G Del l'Ivy Shotgun Raga Voglio subito andare Al laboratorio della latrina Andiamo, andiamo, andiamo Che bella C'è ancora il cesso gigante Guardalo No, vabbè Il vecchio sound Quando Madonna Il sound quando sblocchi i luoghi Che bello Salivo qua sul cesso Io Boom Che bello Che città storica, raga Ma è tutto storico, raga Il capitolo 1 È veramente la storia Mamma mia La golf cart Da quanto, raga Eh Hanno messo le radio Su Ah, ok Ci sta Ci sta Hanno tolto le macchine Quindi ci sta Raga Che figata Raga Ci sono anche gli air drop O.G C'è un botto di gente qua davanti Io voglio Voglio andare a Borgo Bislacco Borgo Quella montagna gigante di Borgo Che bella, raga Godiamoci questi momenti Perché dureranno una settimana Perché tra una settimana Raga Ci saranno già le prime modifiche Quindi cambieranno già le armi Cambierà già la mappa Tra l'altro tornerà la parte nevata Non vedo l'ora che torni Picco Polare Veramente Qual'era la mia città preferita Andiamo qui? No, raga No C'è troppa gente Oh Ok 33 Killato 1 No, no, no Raga, raga, raga Via, via, via Ma c'è un altro player No, no, no Lasciami in pace Ballo mio Ma quanta gente c'è Raga Non c'è un rift Mi devo un attimo coprire, raga Mi devo fare il jug jug Mamma mia, raga Che partita Che, che roba Che, che Mamma mia Raga, wow C'è Assurdo È veramente clamoroso Allora, io a terre ero a pinnacoli, eh O a sponde Anche a passatempi bombosi, però Ma c'è troppa roba C'è, raga Potrei fare Veramente un video di 7 ore Giusto per farvi vedere Metà mappa E per raccontarvi Tutto di Solo metà mappa, eh 7 ore di video Potrebbe uscire Se non di più Quindi Purtroppo non vedremo tutto in questo video Però Raga Attivate la campanella Perché Un sacco di contenuti arriveranno E vi aspetto stasera in live, raga Per giocare Il capitolo Oggi Insieme E Ma non c'è il palazzo Quello Oggi È la La Town Com'è che si chiama La torre town Il titletown Lì C'è questa qui Della No Sweet Infami No Sweet Schifosa Andiamo qua sotto Che bello Che bello Cassa Ok Assalto Schildone No aspetta Io devo fare una cosa Nel capitolo 3 Non c'era Quando Pinacoli Tornò nel capitolo 3 Non c'era Sta roba Madonna il fortino Guarda Aspetta Aspetta Guarda Guarda di qua Guarda Guarda No raga Che roba Assurda Che roba I banconi Ve li ricordate I bancali Di legno Così Che belli Raga Che storia Raga Lo scrasci Iniziato Bello Raga Che storia Che storia Qua sotto Ci venivo sempre Qua sotto Bellissimo Raga Un'emozione Indescrivibile Sta arrivando Un player Mori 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 Ok Le grandi impulso Quelle vecchie No vabbè No Eh no Fortino Voglio l'impulso Però Dammi l'impulso Ok Perfetto Andiamo qua Che bello il sound Ma non ce l'ha arrampicata Scusami Non mi ha fatto aggrappare Non c'è Con questo Attenti Che prendete danno Con queste La caduta Ok Raga Andiamo via Da qua Ok Aggrappiamoci qua Dai Sono il capo Della zone Qui Il capo Di pinnacoli Sono Uno raga No Arriva uno Ho i volumi Troppo alti Comunque Ok Killato Perfetto Wow Wow Raga No Mi stai rubandando Con le granate Aspetta Che questi Ci penso io No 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 però Se puntate Tutti a me Non mi va bene Come cosa Raga No Non mi dire Che non mi fa salire Da qua Perché mi arrabbio No Ok Raccogliamo due mele Ok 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 No Ok Ok ho schivato il razzo E l'ho anche killato Ah lo scar Madonna Sembra di essere tornati Veramente al capitolo 1 Dove trovi lo scar Ed eri felicissimo Dov'è Dove sei Io ti faccio fuori Esci fuori Ma è dietro di me questo No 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 Sìììììììì Pure con la corona La prima vittoria di questo capitolo 1 Di questo Fortnite OG Finalmente Mamma mia Il pillino della vittoria Ombrello temporale Ci sta Ricorda la macchina del tempo di Kado Thorne Ci sta perché ci sta Poi è classico Solo che c'ha la macchina del tempo sopra Ci sta Ci sta, bello, mi piace Non lo userò però mi piace E secondo me va bene così per questo video Abbiamo visto un bel po' di roba Un sacco di novità, regà Che ovviamente per me non sono novità Perché già le ho viste però Un sacco di novità, regà E wow, tra l'altro ieri è uscito il video della reazione al pass Sono andato a vedere E che dire Sono troppo felice, regà Sono troppo felice Com'è che si vede la mappa da qua? Guardala, che bella la mappa Sono troppo felice, adesso in live la esploreremo tutto ovviamente Rifugio di Ritirato che città storica Io l'adoravo Qua c'era la casetta di Super Heroic Che bello, regà Veramente dovremo riscoprire tutto In live, insieme Quindi io vi aspetto Iscrivetevi al canale Se potete la campanella lì Lasciate un bel mi piace E fatemi sapere nei commenti Cosa sarei pensati di questo ritorno del Fortnite oggi Noi ci becchiamo Nel prossimo video Bella